everyone, welcome to my channel. I'm Vico. In this video, we are going to be learning Italian Kitchen Vocabulary Part 2. Please stay tuned. Ciao a tutti, benvenuti, sono Vico. In questo video impareremo le vocabolario della cucina italiana, la seconda parte. Siete pronti? Possiamo iniziare? La centrifuga, la centrifuga, la centrifuga. La centrifuga, lo scollapiatti, lo scollapiatti, lo scollapiatti, lo scollapiatti, la pentola, la pentola, la pentola, la pentola, la padella, la padella. La padella, la padella, il coperchio, il coperchio, il coperchio, il coperchio, la tortiera, la tortiera, la tortiera, la tortiera, la teglia. La teglia, la teglia, la teglia, il bollitore, il bollitore, il bollitore, il bollitore, il bollitore, la caffettiera, la caffettiera, la caffettiera, la caffettiera, oppure la macchina per caffè, la macchina per caffè, la macchina per caffè, la macchina per caffè, la teiera, la teiera, la teiera, la teiera. Il coltello, il coltello, il coltello, il coltello, il coltello, il mattarello, il mattarello, il mattarello, il mattarello, il tagliere, il tagliere, il tagliere, il tagliere, la grattugia, la grattugia, la grattugia, la grattugia. Ok guys, thanks for watching. See you in my next video. Ok ragazzi, grazie, ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti.